Pass, pass, tu, la nostra parola per aprire Pass, pass, tu, la forza del tuo cuore ancora Una vita che abbiamo preso e tradito Lui ci ha pesonato e la sua vita ci ha donato Allora, ieri abbiamo scoperto il significato della carrucce Ebbè, a caso qualcuno conosce Martina che ci può spiegare il significato della parola, Gianna? Sì, io la conosco, era la mia attivista quando era bambina Allora tu puoi portare le lettere? Certo, anche se non sono più una sua alunna La vedo spesso, sono reale, la vi ci posso portare, dai, andiamo Grazie mille Ciao Martina, ciao Giasmini, tutto bene? Che bella sorpresa Allora, io sono Pam Cioè, quella che è andata a cercare il mistero del tuborario paroliere come in film Ti ricordi? Sì, io sono la ex catipista di... Di mio cugino? Ah sì Ah, di tuo cugino? Ah sì, invece lui è il ciovidoro La c'era il ciovidoro Non sono due miei amici Ok Nel tuborario paroliere ho trovato anche questo Ci hanno detto che lei potrebbe spiegarci qual è il significato di questa parola Jump Certo, vi posso aiutare con il significato di jump Jump da inglese all'italiano significa saltare Perché con la fede si compie un vero e proprio salto di qualità Dobbiamo fidarci di Gesù Perché si compie questo salto che ci aiuta a volare in alto Scoprire nuovi dimensioni, nuovi orizzonti e raggiungere altre dimensioni No, sbagliato Per questo motivo, per questa la scritta è in salita Perché con il salto della fede possiamo volare a una nuova altezza Ah, benissimo Martina, grazie Grazie mille, ci hai davvero aiutato Beh, allora... Grazie Non è che tu puoi dirci cosa significa ad esempio il sole? Ah certo, l'altro giorno stavo ordinando la libreria e ho trovato questo foglietto Quindi... Se il significato del cerchio giallo vuoi sapere? Dall'educatore Stefano devi andare a vedere Grazie mille, adesso andiamo anche a chi andare per scoprire cosa significa cerchio giallo Grazie mille, grazie mille Ciao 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 Arrivederci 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 Arrivederci